La donna è più forte sessualmente, ragazzi, è più forte. Sauro, ancora, vai, Sauro. Allora, vi voglio dire questo qui. Il popolo italiano, il 99,99% merita bastonate. Ma che dalla dire? Mattina alla sera. Questo lo diceva già qualcuno. Siamo un popolo di merdoni. Eh? Siete un siamo un popolo di merdoni. Che vuol dire un popolo di merdoni? Che non valiamo niente. Ma perché dici sta roba? Parli per sé, passa la sua biografia. Dove te giri, li vedi. Corruzione, tutte le caculo, non meritiamo nulla. Ho capito, ma non è che si può parlare così, così in generale. Così. Ma di cosa? Dove facciamo tutto per un tornaconto, tutti sì, evasori, sì, sì, non paghiamo niente, cerchiamo di fregarci uno con l'altro. Siamo un popolo di bastardi. Sì, noi il 25 aprile la liberazione, io sottomesso, tutta l'Italia, bastonate. Ci vuole il bastone per l'italiano. Cioè, dalla mattina alla sera. Cioè ci vuole un capo assoluto, tu dici? No, bastonate, solo questo chi deve capire. Bastonate. Una volta si diceva il cazzo in culo, troppo bello il cazzo in culo. Bastonate, dalla mattina alla sera, dici? Questo merita il popolo italiano. Ma che vuol dire, concretamente? Che vuol dire? Concretamente, chi che ha non votato, valiamo scusi? Niente come popolo. Non ci abbiamo una spina dorsale. Non abbiamo nulla. Che ci abbiamo, non ci abbiamo le idee, ci facciamo corrompere per pochi denari. Niente. Ma da dove arriva questa negatività, caro Sauro? Negatività. Io guarda, io sono un cammallo in pensione, sto da Dio, ma tutto quello che c'è in giro è uno schifo. Come si rimedia? Niente, con l'uomo forte ci vuole la dittatura. Bastonate, ci vuole bastonate. Sì, solo per bastonate. Per capire gli italiani. Sì, ho capito. Certo. Tutto perbenismo, tutti falsi. Tutti perbenismo, cioè, bene, giri le spalle e ti chiappetta. Niente. Sì. Solamente bastonate. Sì, ho capito. Guarda, ti dico questa poesia, dimmi, poi chiudo. Dimmi, questa a te piace, l'ho detta io, l'ho fatta. Sì. Una figa con la G, no con la C, la figa con la G. Con la G, perché sì. Con la G, la figa. Una figa senza pelo è come un fiore senza petali. Qua è finita, ecco, così, è finita così. Ecco, te devo dire, basta. No, ma ripetila bene in anconetano. Il marchigiano, dai. Una figa senza pelo è come un fiore senza petali. A domani, ragazzi. Addio. Inoriani! Voi ci dovete far sbellicare, che noi lavoriamo di brutto fino alle 7 e mezza, alle 8. Lei ha ragione, lo dica a voce alta. Chi sente la zanzara vuole sbellicarsi. Quando sono al castello di Carisio voglio ridere. Ehi! Hey!